Della Napoli politica che ho conosciuto quasi non c'è più traccia e se da un lato sono politicamente lontano da Napoli mi sento più vicino culturalmente. Queste le parole di un commosso Giorgio Napolitano, presidente emerito ed ex capo dello Stato nella sede di via Mezzocannone della Federico II. Un intervento nella seduta inaugurale dell'anno accademico in cui sono stati assegnati all'ex presidente della Repubblica il diploma accademico e la medaglia di socio onorario della Società Nazionale di Scienze, Lettere e Arte di Napoli. Un titolo conferito per l'ultima volta a Benedetto Croce nel 1950. Un modo per rendere omaggio, recita il rettore dell'università, ad un servitore dello Stato del quale emerge un'intensa attività pubblicistica, in non pochi casi così coraggiosa e sempre sorretta da una destra sensibilità culturale. L'ex presidente ha così ringraziato. L'essere stato chiamato come socio onorario a far parte della Società Nazionale di Scienze, Lettere e Arti in Napoli mi gratifica e mi onora grandemente. In questa tarda stagione della mia vita il vostro alto e generoso riconoscimento interviene in una fase del mio rapporto con Napoli molto diversa dal passato. Per lungo tempo, per oltre 40 anni, ho rappresentato Napoli nel Parlamento italiano, Napoli e l'Italia meridionale nel Parlamento Europeo. E anche nella ben più complessa e ampia dimensione del mio mandato di Presidente della Repubblica, ho ugualmente dato e chiesto attenzione per i problemi di Napoli e del Mezzogiorno, pur non mancando di indirizzare critiche e incitamenti alle forze sociali, politiche e di governo napoletane e meridionali. Ma ormai della Napoli politica che io ho conosciuto e della quale sono stato d'espressione quasi non resta traccia. Ed è qualcosa che può accadere nella vita di un Paese, di una città e di una persona, specie se particolarmente longeva. E comprenderete se non aggiungerò nulla a questo riguardo. Ma se da un lato mi sento ormai politicamente lontano da Napoli, mi sono invece sempre di più da qualche tempo sentito vicino a Napoli culturalmente.